In nome del Padre, e del Figlio, e del Signore, e del Santo. Amen. Signore, ascolta la nostra preghiera, e il nostro grido giunga fino a Te. O Dio, Tu sei la mia luce. Dio mio, rischiara le mie tenebre. Per Te sarò liberato dal male. Dio mio, rischiara le mie tenebre. O Dio, Tu sei la mia luce. Dio mio, rischiara le mie tenebre. Signore, trino ed unico, con la Tua luce fulgida, mentre le ombre scendono, le menti illumina. Le stelle in cielo annunciano che il giorno è giunto al vespero. Il Cristo splende e libera dal male tutti gli uomini. Pieni di Santo Spirito, i cuori all'alba esultano. E nell'amore rinascono a vita per la Tua gloria. In dolce e lieto cantico, riconoscenza e giusto per i Tuoi doni mirabili. A Te, Gesù, sia gloria, splendore nell'eterno. A Madre e al Paraclito, per infiniti secoli. Non dimenticare i benefici ricevuti. E da sempre e per sempre. Salmo 102 Buono e pietoso è il Signore. Lento all'ira e gloria. Egli non continua a contestare. E non conserva per sempre il suo sdegno. Non ci tratta secondo i nostri peccati. Non ci ripaga secondo le nostre colpe. Come il cielo è alto sulla terra, che è grande la sua misericordia. La grazia del Signore è da sempre, dura in eterno. Per quanti lo temono, la sua giustizia per i figli dei figli. Per quanti custodiscono la sua alleanza e ricordano di osservare i suoi precetti. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre. Non dimenticare i benefici ricevuti. La grazia del Signore è da sempre e per sempre. Abbiamo conosciuto e creduto all'amore. La notte in cui fu tradito diede se stesso per noi. Salmo 80 Questa è una legge per Israele, un decreto del Dio di Giacobbe. Lo ho dato come testimonianza a Giuseppe quando usciva dal paese d'Egitto. Un linguaggio mai inteso, io sento. Ho liberato dal peso la sua spalla. Le sue mani hanno deposto la cesta. Hai gridato a me nell'angoscia e io ti ho liberato. Avvolto nella nube, ti ho dato risposta. Ti ho messo alla prova alle acque di Meriba. Meriba Ascolta, popolo mio, ti voglio ammorire. Israele, se tu mi ascoltassi. Non ci sia in mezzo a te un altro Dio e non prostrarti a un Dio straniero. Sono io il Signore tuo Dio che ti ho fatto uscire dal paese d'Egitto. Apri la tua bocca. La voglio riempire. Ma il mio popolo non ha ascoltato la mia voce. Israele non mi ha obbedito. L'ho abbandonato alla durezza del suo cuore che seguisse il proprio consiglio. Se il mio popolo mi ascoltasse, se Israele seguisse le mie vie, lo nutrirei con fiore di frumento, lo assazierei con miele di roccia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Abbiamo conosciuto e creduto all'amore. La notte in cui fu tradito diede se stesso per noi. Al di sopra di tutto vi sia la carità che è il vincolo della perfezione. Prima Corinzi 13 Se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi la carità, sono come un bronzo che risuona e un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza e possedessi la pienezza della fede, così da trasportare le montagne, ma non avessi la carità, non sono nulla. E se anche distribuissi tutte le mie sostanze ed essi il mio corpo per essere bruciato, ma non avessi la carità, niente mi giova. La carità è paziente. È benigna la carità. Non è invidiosa la carità. Non si vanta, non si gonfia. Non manca di rispetto, non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto. Non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. Tutto copre, tutto crede, tutto spera, tutto sopporta. La carità non avrà mai fine. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Al di sopra di tutto vi sia la carità che il vincolo della perfezione. Colossesi 3 Rivestitevi, come letti di Dio, santi e amati, di sentimenti di misericordia, di bontà, di umiltà, di mansuetudine, di pazienza, sopportandovi i pesi gli uni degli altri e perdonandovi scambievolmente. Se qualcuno abbia di lamentarsi nei riguardi degli altri come il Signore vi ha perdonato, così fate anche voi. Battezzati in Cristo, di Lui ci siamo rivestiti. Tutti siamo uno, in Cristo Gesù nostro Signore. Battezzati in Cristo, di Lui ci siamo rivestiti. Tutti siamo uno, in Cristo Gesù nostro Signore. Non c'è più né giudeo né greco, né schiavo né libero, né uomo né donna. Tutti siamo uno, in Cristo Gesù nostro Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Battezzati in Cristo, di Lui ci siamo rivestiti. Tutti siamo uno, in Cristo Gesù nostro Signore. Pur essendo molti, siamo un corpo solo, perché tutti partecipiamo all'unico pane. L'anima mia magnifica il Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso i nostri padri, ha per Abramo e la sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e al Padre e al Padre, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pur essendo molti, siamo un corpo solo, perché tutti partecipiamo dell'unico pane. Il Dio della perseveranza e della consolazione ci dia sentimenti concordi, ad esempio di Cristo, per dar gloria al Padre con una voce sola. La tua fantasiosa sapienza ha distribuito a ciascuno il suo dono per servire all'utilità comune, in libertà e carità. Hai dato il comandamento nuovo, perché ci amiamo come tu ci hai amato. hai pregato perché siamo perfetti nell'unità, affinché il mondo creda che sei stato mandato. Ci hai convocati intorno alla mensa, perché la parola e il pane generino rapporti di una nuova convivenza. E fondi lo spirito e ci lasci la pace, rendici solleciti per la necessità dei fratelli, non rendendo ad alcuno male per male. Cristo è stato innalzato per trarre tutti a sé. Ricomponiamo l'unità perdonandoci a vicenda. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Signore Gesù Cristo, che ci hai chiamati amici, il tuo gioco è dolce, il tuo carico leggero, ristora chi è affaticato e oppresso. Donaci il coraggio della correzione fraterna e l'umiltà del servizio reciproco. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Ame. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore, restate in pace. e a a a a a a Grazie a tutti.